Sempre un evergreen, Gimme Love di Cerrone, anno di grazia 1977. Amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buongiorno, siete sulle magiche onde di Radio Libertà. Questa è la rassegna stampa, io sono Antonino Danna e questa è la puntata di oggi, martedì 27 di maggio dell'anno del Signore 2025. Cominciamo subito la nostra trasmissione. Vi ricordo, date il sangue, in ospedale serve sempre. Salverete vite umane, chi salva una vita umana salva il mondo intero. Secondo appello, radiolibertà.net. Fesso chi non lo legge, perché vi perdete un bellissimo giornale online dove ci sono i Liberamente del direttore responsabile Giovanni Sallusti, gli Autodafé di Giulio Cainarca, le videopillole, la rassegna stampa di Sammy Varin che io sto temporaneamente sostituendo, noccioline, caramelle e tutto quello che meglio credete. Le coordinate a cui incrociamo, Sava Sandir 340 670 9659 per le vostre zappe o WhatsApp che dir vogliansi, oppure il telefono 029294 7222 quando lo dirò io, e cioè dopo le 9:05. Ladies and gentlemen, oggi poi abbiamo anche la scuola di magia alle 9:35 con l'onorevole Claudio Borghi. Sarà una puntata come sempre frizzantissima. Bene, io voglio augurare buon lavoro al nostro pescatore di onde, l'immenso Simone, che mi permette di essere qui dentro le vostre orecchie e ai vostri occhi. E cominciamo con le agenzie. Questa è l'ANSA apre col Medio Oriente, raid e morti su una scuola a Gaza, Witkoff sviluppi in 2 giorni sugli ostaggi, l'inviato USA, quello che ho sentito finora è stato deludente e inaccettabile. Giovani ebrei aggrediscono musulmani nella città vecchia, Wafa a Gaza, morti donne e bambini, gli incendi hanno raggiunto le tende. Ancora, elezioni amministrative, il centro-sinistra si riprende Genova, Salis la nuova sindaca. Gran Bretagna, ed è la notizia di apertura della BBC, la vedremo tra poco, un'auto sui pedoni alla parata del Liverpool, non è terrorismo. Ucraina, Trump, Putin è impazzito, Merz apre alle armi a lungo raggio, quindi tra un po' i Taurus, i missili tedeschi saranno dati in dotazione a Kiev. Tra l'altro Roberto Giardina su Italia Oggi parla dell'esercito tedesco che non è questa barzelletta come molti ritengono. Medio Oriente, uccisa Yakin, la piccola influencer di Gaza, portava aiuti e sorrisi, morta a 11 anni in un raid israeliano. Indagine del Sole 24 Ore, gli anziani vivono bene a Trento e Bolzano, i bambini a Lecco. Vediamo la BBC. Ecco qua, un bambino e un adulto seriamente feriti e un'altra dozzina anche qui contusi dopo che un'auto è andata addosso alla folla di Liverpool. 27 persone sono state portate in ospedale, pensate un po'. Ecco qua che si apre la pagina, nell'ordine vediamo gli ultimi aggiornamenti. 4 bambini sono tra le circa 50 persone che sono rimaste ferite dopo che un'auto si è gettata sulla folla nel corso della parata per la vittoria del Liverpool FC di Premier League ieri sera. Circa 27 persone sono state portate in ospedale, 2 sono gravemente ferite, incluso un bambino. È stato arrestato un inglese di pelle bianca, 53enne, e si ritiene che sia il pilota dell'automobile, dice la polizia del Merseyside. La polizia, tra l'altro, non sta trattando il fatto come terrorismo. Migliaia di persone stavano facendo festa per le strade di Liverpool e il Liverpool, la squadra del Liverpool, ha offerto il suo pieno supporto e il suo pieno aiuto a tutti i servizi di emergenza. La BBC pubblica le fotografie di questa notte, di come si presentavano le strade di Liverpool dopo questa vicenda. Sostanzialmente, a quanto pare, attorno alle ore 18, ora di Londra, alle 19 le 19 di ora italiana, di domenica, la polizia del Merseyside dice di aver ricevuto delle chiamate e notizie di un'auto che aveva messo sotto dei pedoni a Water Street, Liverpool,
Migliaia di persone erano per le strade del centro cittadino e stavano festeggiando appunto la vittoria del Liverpool in Premier League. Abbiamo una mappa di dove è avvenuto questo evento. Tra l'altro la leggenda del Liverpool, Kenny Dalglish, che ha giocato e ha anche gestito il Liverpool, dice che è rimasto scioccato, inorridito e profondamente amareggiato da quello che è successo, e ha detto che mai come ora l'inno del Liverpool è quanto mai appropriato. You'll never walk alone, non camminerai mai da solo. Andiamo a vedere adesso le prime pagine dei quotidiani italiani. Oggi di che cosa si parla? Si parla essenzialmente di, nell'ordine, Genova, il DL sicurezza, Gaza, l'Islam, il tempo torna sul tema, Kiev e Macron. C'è anche un servizio di Fabio Mendolara sulla Verità di un giovane italiano che si stava radicalizzando, perché come vedete i cretini non mancano mai purtroppo in questo paese. Avvenire, il quotidiano dei vescovi, Il Fatto, si dimette il responsabile, stop al piano USA per gli aiuti, impossibile rispettare i principi di umanità. Benzina sul fuoco, oltre 30 vittime nell'attacco contro una scuola di Gaza, offensiva di terra su Khan Yunis. A Gerusalemme scontri dopo l'uscita del ministro Ben-Gvir sulla spianata delle moschee. Fotonotizia a centropagina, come a Londra nei giorni del blitz hitleriano. Kiev, tra i 1000 prigionieri liberati, quelli della lista consegnata da Zuppi, la gente che dorme e si rifugia nei tunnel della metro, raid continui, buio sull'Ucraina. Di spalla comunali, il centro-sinistra ottiene anche Ravenna ed è in vantaggio a Matera e Taranto, regge l'affluenza, Genova rilancia il campo XXL. Salis, sostenuta da PD, 5 Stelle, Italia Viva, Azione, passa al primo turno. Schlein, uniti, si vince. Migranti a Salerno, in porto la nave dei bambini, maltrattamenti per molti di loro. Corriere della Sera, mitico Corrierone, voto nei comuni, il centro-sinistra conquista Genova, Salis nuova sindaca, Schlein, uniti si vince, anche Ravenna al campo largo, ballottaggi a Taranto e Matera. Fotonotizie a centropagina, sono due, la prima in alto, le guerre, musulmani aggrediti a Gerusalemme, tregua, voce smentite, Israele pronto l'attacco. La seconda, eccoci qua, Kiev, scontro sui missili tra Berlino e Mosca. Silvia Salis, poi la nuova sindachessa di Genova, ex campionessa del lancio del martello, dedico questa vittoria a mio padre. E poi di spalla le telefonate, Dazzi si tratta, Meloni media tra Trump e von der Leyen. E poi la notizia appunto dello shock di Liverpool, arrestato un 53enne, un'auto travolge i tifosi in parata. L'inchiesta su Garlasco, impronte, periti, Stasi e la strategia dell'attesa. Il Fatto Quotidiano, anche qui crimini a Gaza, politici e opinionisti dopo 53.000 morti, chi scopre Netanyahu con 20 mesi di ritardo, Tajani, Vespa e compagni, le forze di Israele continuano i loro massacri, ma qui si svegliano Picerno, Salvini, Mieli, Della Loggia, eccetera, Molinari e Ferrara resistono. Comunali, Genova e Ravenna al campo extra large, il sud ai ballottaggi. E a questo punto andiamo avanti con il giornale, meno ladre e case occupate, ma la sinistra si ribella. Allora la sinistra si ribella, botta in piazza contro il DL sicurezza voluto dal governo, comunali, la sinistra vince Genova e Ravenna. Caso in Vietnam, Macron preso a schiaffi persino da sua moglie, ecco il fotogramma della manata di Brigitte che gli parcheggia una cinquina in faccia. Che dobbiamo fare? Allora, torniamo a noi. Ok ai missili a lunga gittata, Berlino, Kiev si difenda, via i limiti alle armi. Poi ancora andiamo in giù, non solo Stasi, la giungla dei condannati dopo 2 assoluzioni. Ateneo simbolo, la verità su Harvard, 1 su 3 è favorevole alla violenza liberal, non ci facciamo mancare niente.
Il Tempo, gran titolo, Teppistelli con l'Y. La sinistra urla contro il DL sicurezza e la piazza violenta risponde. A Roma va in scena l'ennesimo assalto alla polizia a colpi di bastone, ma il governo tira dritto. Meloni, così ripristiniamo la legalità. Lei dei pezzi, paragone bene il governo, il racket delle case andava fermato. Giulia Sorrentino, Montaruli, questa sinistra è irresponsabile. Il voto nei comuni. L'altra Salis vince a Genova, Schlein gioca a fare la Premier, tutti i nuovi sindaci nel Lazio. Scontro sulle tariffe, Dazi finalmente l'Europa tratta, dopo il vertice convenza a Roma, Ursula apre il tavolo con Trump. La striscia di Gaza, raid di Israele, i morti nella scuola, Netanyahu centrati dei terroristi, Crosetta e Tajani, basta attacchi, l'analisi del sondaggista noto, sul piano nazionale non cambia nulla, questo voto per le amministrative non stravolge i rapporti di forza. E poi il rischio attentati, l'allarme della Lega, le comunità islamiche facciano chiarezza e il sindaco di Gallarate, ok al Remigration Summit, Alessandro Gasman cerca solo visibilità. Il tempo di Osho, il momento più divertente della rassegna stampa, non è una città per giovani, Roma ultima nella classifica del Sole, ci sono due ragazzi seduti su una panchina, uno dice all'altro, mazza che palle sta città, beati gli anziani che ogni giorno hanno un cantiere diverso da visitare. Date una medaglia a quest'uomo. La Repubblica, vince il centro-sinistra unito, con Salis riconquistata a Genova, Barattoni trionfa a Ravenna, ballottaggi a Taranto e Matera, Campolargo avanti. Intervista a Schlein, il PD primo partito nelle città, decisivo il contributo di tutti. Nel governo qualcosa si è rotto. Di spalla, Gaza ancora strage, manifestazione a Roma il 7 giugno. E poi il caso schiaffone di Brigitte a Macron, l'imbarazzo dell'Eliseo. Auguri. La Stampa, Salis rianima il campo largo, la sinistra vince anche a Ravenna, ballottaggio a Matera e Taranto, Meloni a Tajani e Salvini, basta errori, sindaca a Genova al primo turno, Del Mastro a Torino, con la riforma devasteremo le toghe rosse, di spalla la foto, Macron sotto schiaffo, la sberla di Brigitte, la complicità coniugale, una scusa per bambini. Trump, Putin è impazzito, Mosca reazione emotiva, Kiev pace lontana, Merz sia i missili a lungo raggio e poi raid su una scuola di Gaza, l'Italia ha superato ogni limite, Netanyahu operazione senza precedenti a Khan Yunis. La verità, cosa c'è dietro il pressing dei dazi? Il vero obiettivo di Trump è fare a pezzi il Green Deal. La nuova scadenza della trattativa UE-Casabianca non serve solo per le tariffe. Gli USA vogliono smontare le norme su emissioni, auto, industria che hanno distrutto noi e penalizzato i loro prodotti. Approfittiamone. L'Italia guida il fronte del buonsenso su fondi agricoli e deforestazione. I giochi pesanti di Brigitte, un ceffone a Macron ne fa l'eroina dei francesi. Ecco la sequenza della manata. Vedete Macron che si gira verso la sua destra, poi da fuori campo arriva questo braccio ossuto fasciato di rosso che gli parcheggia 5 dita sulla guancia sinistra. Lui ha un momento di sbigottimento, ruota la testa verso sinistra e poi scendono con lui che fa finta di niente, sembra quasi un manichino. Lei invece ha una faccia che è incazzata nera che la metà basta e niente. Insomma, tecnicamente lo si può definire un vai e vegno. La scuola calabrese lo classifica così. Vai e vegno, vado e vengo, cioè questo è lo schiaffone che colpisce all'andata e poi al ritorno ti dà il resto delle 5 dita che ti si poggiano sulle guance. Mi sembra un vai e vegno, oddio, un po' spurio perché effettivamente manca, diciamo, il colpo di ritorno, però devo dire, un certo stile la ragazza ce l'ha. Non so come lo chiamate voi nel vostro dialetto, però mi sembra, direi un 7 lo prende, per stile, anche come si vede che l'allenamento in altura deve averle fatto bene. Andiamo avanti. Miocarditi nascoste dai funzionari di Biden. La sottocommissione del Senato americano si occupa della denuncia degli Pfizer Papers.
Gli effetti avversi dei vaccini anti-Covid sono stati minimizzati e insabbiati dalle agenzie sanitarie sotto Fauci. Fermato un uomo, Starmer spaventoso, Liverpool, terrore alla festa scudetto, auto sulla folla, decine di feriti gravi. Marcello Veneziani immenso come sempre, immagini e parole, c'era una volta la provincia, ora è diventata una periferia solitaria, parole sante. Dai praticanti non cattolici ai vescovi con mezzo cervello, i suoi aforismi in un libro, ritornano le sante frustate del cardinal Biffi, il creatore della più ascoltata radio italiana, i social, io credo nella forza della voce, parla Lorenzo Suraci da Mottafilocastro in provincia di Vibo Valentia, precisiamolo, fondatore e presidente di RTL 102.5. Libero, eccolo qui, il voto nei comuni, ammucchiatissima rossa. C'era un disco che è in un film di Franco e Ciccio, quello con le due gemelle, mi pare, e fa così: è la mucchiata, oh sì, è una gran trovata, oh yes, una gran scoperta, prova a ballare insieme con me. Ecco appunto. Libero il voto nei comuni, ammucchiatissima rossa, Genova Silvia Salis vince al primo turno, la città torna al centro-sinistra, il PD esulta, uniti battiamo la destra, però hanno dovuto mettere dentro tutti, da Alleanza Verdi e Sinistra a Renzi. Le Président fa un'altra figuraccia, il galletto bastonato, Macron preso a schiaffi dalla moglie Brigitte. C'è un proverbio in Sicilia che dice come ti riducisti chiardo di sciacca essere puncicato dalla ciocca. Traduzione: come ti sei ridotto, o galletto di sciacca, essere preso a beccate dalla chioccia. La regista progressista Archibugi, 21 milioni incassati per 9 flop, all'interno allarme dei medici, boom di immigrati con problemi psichici, svolta in commissione antimafia, Mori De Donno, la verità sulle stragi, la strana strategia della difesa, Sempio un comunista disadattato. E poi in alto, sgomberi rapidi per chi occupa, la sinistra picchia. Irregolari fuori in 24 ore, la Premier rivendica la norma, scontri, compagni, polizia. Figurati. Andiamo a vedere i quotidiani economici, gli amici del quotidiano di Sicilia, la qualità della vita si trova nel nord-est, sud inadatto a bambini, giovani e anziani. L'analisi del Sole 24 ore certifica un paese spaccato in due tra settentrione e meridione. Fotonotizia in basso, amministrative, affluenza ferma al 56,29%, vittoria del centro-sinistra Genova e Ravenna, con le affermazioni di Salis e Barattoni. Elezioni, trionfa ancora l'astensionismo, metà degli aventi diritto è rimasto a casa. Andiamo adesso a vedere Italia Oggi, eccola qua. Italia Oggi a Venezia, imposte record. In Laguna ogni abitante versa al fisco locale 2.437 euro l'anno, al secondo posto Milano con oltre 2.100, poi Firenze 2027, Siena 1.813, Roma 1.600, ne scrive Francesco Cerisano a pagina 29. I podcast Claudio Plazzotta, Muschio Selvaggio, Luis Salla ha ceduto il 50%. Valentini, Carlo Valentini, pagina 6, dopo 8 anni il PD col campo largo torna a guidare Genova, vittoria al primo turno. Primo sì in CDM, imposte di successione, IVAFE, bollo sulle criptovalute, agevolazioni, prima casa nel nuovo testo unico sul registro e poi referendum nel campo largo, tutti contro tutti, per la CGL 5 sì, per la Will 2, Cisle e Cobas in dubbio. Diritto e rovescio, implacabile come sempre Pierluigi Magnaschi. Pochi giorni fa l'Agenzia delle Entrate ha diffuso un comunicato stampa per allertare i contribuenti circa il fatto che sono in circolazione falsi pareri a firma dell'Agenzia delle Entrate relativi a istanze di interpello mai presentate. Il tema è delicato perché, ricordano le entrate, non tutte le risposte fornite dall'Agenzia sono soggette a pubblicazione. Cioè ci sono pareri che vengono resi solo alla parte interessata senza poi essere resi pubblici. E quindi è un gioco da ragazzi quello di chiedere a ChatGPT di redigere un parere come se fosse effettivamente emesso dalle entrate. Provare per credere, si ottiene un testo falso, difficile da distinguere da uno autentico. Per poi farlo
circolare sul web per renderlo più credibile e infine presentarli in giudizio a sostegno della propria tesi. È facile che il giudice ci caschi, non essendo semplice verificarne l'autorità. Capito che roba? Andiamo a vedere adesso i quotidiani locali, sono le 7:54. Brescia oggi, il progetto tram Brescia corre sulla linea 2. Corriere del Mezzogiorno, Campania, calcio, il popolo azzurro abbraccia i campioni. Corriere del Mezzogiorno, Puglia, elezioni comunali, contropiede della Lega a Taranto, Tacente vicino a Salvini, supera il candidato del centrodestra e va a ballottaggio con Bitetti. Corriere del Trentino, politica, caso Gerosa, arriva la relazione di Fratelli d'Italia. Corriere del Veneto, Venezia Mestre, il braccio di ferro, figli di due mamme, muro del governo, all'udienza di Venezia la procura si ritira ma il ministro dell'interno resiste, l'ira delle famiglie, arcobaleno. C'è poi un ricordo di un sopravvissuto, ahimè, dopodomani saranno passati 40 anni alla strage dell'Aisel. Io mi salvai, papà morì, ho imparato a non odiare. Ancora 35 anni dopo io ho letto un coglione che scriveva, un tifoso, un sedicente tifoso che scriveva: "Ah, ma qua là, ma la Juve ruba, quindi gli sta bene l'Aisel", perché purtroppo di coglioni il mondo è pieno, che volete che vi dica. Corriere della Sera, dorso di Bergamo, il bilancio, i super premi di Tenaris Dalmine. Corriere della Sera, dorso di Brescia, giustizia, carcere, a fine anni cantieri. Corriere della Sera, Milano, intelligenza artificiale, padre Benanti, codice stradale per la svolta IA, dibattito in consiglio, evitare incidenti. Corriere della Sera, Roma, l'inchiesta, strade, gli appalti pilotati. Corriere Torino, il Piemonte è un'opportunità per le imprese. Corriere dell'Alto Adige, le trattative, giunta accordo centrodestra, Südtirol Volkspartei. Corriere di Bologna, l'Assise, Bologna un giorno da capitale. Corriere Fiorentino, Travolta a 17 anni, un arresto. Corriere Romagna, Rimini e San Marino, nuovo ricorso per Luis, il delitto di Pierina Paganelli. Gazzetta di Modena, ecco i nuovi cassonetti, servizio libero e gratuito. Gazzetta di Reggio, le strade sono un colabrodo, è assurdo tagliare i fondi. Giornale di Brescia, comunali, vince il centrosinistra. Il Cittadino, quotidiano di Lodigiano e Sud Milano, Lodi, caso Scotti, Palazzo Broletto presenta un'esposta all'ordine. Il Giornale Milano, le amministrative in 18 comuni, Rozzane opera al centrodestra, prove generali per vincere a Milano. Il Piccolo di Trieste, il lavoro c'è, i lavoratori no. Il Piccolo di Alessandria, il caro spesa, carne, costi folli dall'allevatore al consumatore. Secolo XIX, Genova cambia, Salis sindaca. Il Tirreno, schianto mortale e fuga, Livorno, vittima ex dipendente comunale, il muratore a processo. La Gazzetta del Mezzogiorno, Taranto al ballottaggio. La nuova di Venezia e Mestre, Romea, lotta ai sorpassi. La Prealpina, l'ha colpita anche al volto, delitto di Legnano, autopsia sul corpo della donna di 35 anni, l'aggressione. La provincia di Como, navigazione, stop alle code, biglietti con carta di credito. La provincia di Cremona, strade di sangue, 2 morti. La provincia di Lecco, imprese, gli ordini reggono, energie e dazi sono le sfide. La provincia di Sondrio, operaio cade nel frantoio, un altro morto sul lavoro, un abbraccio a lui e alla sua famiglia. Chiudiamo con Repubblica Palermo, dalle autostrade all'alta velocità, scippo da 3 miliardi alla Sicilia. I costruttori lanciano l'SOS per i fondi tolti alle infrastrutture nell'isola e dirottati al nord. Il caso spacca il centrodestra, lombardiani e parte di Forza Italia accusano Salvini, ma anche la regione. Ordunque, che ora si è fatta, alle 7:58 minuti e 37 secondi, noi a questo punto ci giochiamo questo minuto e mezzo per cominciare con la Repubblica. Ovviamente la vittoria del centrosinistra manda un po' tutti in brodo di giuggiole, il centrosinistra conquista Genova e Ravenna, la destra arretra ovunque, Salis diventa sindaco del capoluogo ligure, la coalizione torna a imporsi dopo 8 anni, il PD partito più votato, Matera e Taranto al ballottaggio. C'è l'intervista di Giovanna Vitale a Elly Schlein che da questo trae grandi auspici, vinciamo se siamo uniti, Meloni cominci a preoccuparsi, wow.
Cosa dice a proposito del trionfo di Genova? Essere testardamente unitari non è una tesi o dibattito politologico, ma dato oggettivo. Solo così si può battere la destra. Noi lo siamo sempre stati e continueremo a farlo sulla chiarezza del programma. E quello è il punto di rimente. Ne siamo talmente convinti che proseguiremo in questa direzione cercando di porre al centro le tante cose che ci uniscono, facendo sintesi dei diversi punti di vista che pure ci sono, dove governiamo insieme sta già funzionando. Cos'è che l'ha sorpresa di più? La crescita del PD. Siamo primo partito in moltissime città. A Genova stiamo intorno al 30%, 8 punti in più delle scorse comunali, mentre Fratelli d'Italia è al 12%. Un trend che si era già affermato alle regionali e alle europee. I 5 Stelle sono rimasti sotto la doppia cifra quasi ovunque. La preoccupa? Per vincere è stato fondamentale il contributo di tutti, non mi stancherò mai di ripeterlo. Quando ci uniamo la gente risponde e ci premia, anche in un contesto di partecipazione non altissima. Viceversa prevale la destra e non è solo una questione matematica. Tajani e Salvini litigano dalla mattina alla sera, ma poi al dunque fanno pace. Lei riuscirà a far stare nella stessa casa Renzi e Conte, Calenda e Fratoianni? Noi, al contrario della destra che sta insieme per il potere, guardi quante se ne sono date e dette in Consiglio dei Ministri sul terzo mandato per i presidenti della regione, eppure stanno ancora lì, noi invece ci alleiamo per le cose da fare insieme per gli italiani, è una bella differenza. Ma non è ora di darsi una mossa? Ha sentito Conte? Vi vedrete per iniziare a costruire l'alternativa? Ci sentiamo costantemente, anche oggi, per commentare l'esito delle amministrative perché con 5 Stelle, Alleanza Verdi-Sinistra, stiamo ragionando sulla mobilitazione per Gaza, necessaria sia per esprimere una ferma condanna dei crimini di Netanyahu, sia far capire al governo che i suoi silenzi e ambiguità sono intollerabili, stanno diventando complicità. Andiamo al finale. Le ripetute sconfitte alle amministrative sono campanello d'allarme per Meloni? Mi sembra chiaro che si è rotto qualcosa nel suo rapporto con l'elettorato. A Genova il PD è sopra Fratelli d'Italia ben 18 punti, a Ravenna siamo al 42 e loro al 16. Quindi certo, a meno che non sia sorda, l'allarme è suonato bello forte. Poi vediamo che cosa dicono la Salis e Bucci. Bucci sempre a Repubblica dice: la sconfitta è anche mia, rimbocchiamoci le maniche, Picciocchi era il miglior candidato che avevamo a disposizione in questo periodo e Meloni ha fatto il suo sostenendolo fino alla fine. Pausa e ci sentiamo Roy Pace e Retusca, Sciuri Sciuri 2003, a tra poco. Com'è Picciotto? Tutto a posto? Stavo arrivando dopo una maratona di pausa. Mi pare giusto che le sempre per la causa. Fare con le sempre fischi chiudi prima mi fa
solleva per far ballare vecchie nanne per di casa motor che io cose che si vedono megamente che si scelgono che si sciusciolano si pigliano le biancate ma con la gioia della gente spensierate c'è e allora giore lavore ga e allora giuri se tu non m'ami io moro di pena non canto né pa' more né pa' amanti ma non me passa manco per la venti e per la donna mia che non ti vuole e per la donna mia che non ti senti E immenso come sempre Roy Paci e Jare Tusca, ciuri e insomma sa quasi di primavera, ma non mi pare che stamattina il cielo minacci primavera, anzi. Vabbè, non si può avere tutto dalla vita. Allora, le 8, 6 minuti e 20 secondi, siete qui sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi e già che ci siamo andiamo a vedere allora che cosa ha detto il sindaco di l'ex sindaco di Genova, oggi governatore della Liguria, Marco Bucci. Eccolo qua, siamo sempre su Repubblica. Non mi tirate per la giacchetta, mette in chiaro Marco Bucci alla fine del giorno più lungo della sua fu maggioranza. Incassata la netta sconfitta del suo storico vice in comune Pietro Piciocchi e anche di un modello di coalizione, il presidente regionale ligure ed ex sindaco di Genova è il primo a metterci la faccia, rivendica lui, ma tiene a distanza le analisi politiche più scivolose. La sconfitta è mia come di tutti, come sempre quando si gioca in squadra è l'ammissione. Ma guai a parlargli di crisi del centrodestra, locale e nazionale. Negli Stati Uniti, dove ho lavorato per anni, si dice it's not my favorite president, but it's my president. Salis non sarà la mia sindaca preferita, ma è la mia sindaca, ha vinto e basta. Ora a destra rimbocchiamoci le maniche per ripartire. Chi ha perso allora, Presidente? Il candidato, la coalizione, il programma, i toni troppo alti usati a destra? Se lo sapessi, non avremmo perso. Ne parleremo appena si potrà, come sempre abbiamo fatto nel centrodestra, confrontandoci tra di noi. I toni li hanno alzati da sinistra, la sconfitta però dice qualcosa, quello sì, e cioè che ogni tanto bisogna cambiare, progredire in meglio, rimettersi a lavorare, ma distinguiamo tra una tornata elettorale e quanto succede al governo. E l'impressione però è che in questa campagna elettorale siano mancati proprio i partiti del centrodestra. Fratelli d'Italia nell'ultimo mese di corsa non ha quasi mandato a Genova esponenti nazionali. Aspettiamo i dati definitivi dei partiti, commenteremo a quadro certo. Io so solo che ho chiesto personalmente a Giorgia Meloni un intervento all'evento di chiusura della campagna elettorale e si è collegata, ha fatto il suo lavoro. Per lei alle regionali il blitz in città l'aveva fatto. Avreste dovuto forse scegliere un candidato diverso? Assolutamente no. Pietro Piciocchi era il miglior candidato che avevamo a disposizione in questo periodo, il migliore che c'è. Ribadisco, cambiare serve sempre, ora c'è da lavorare. Quanto sente sua la sconfitta? Si è mai pentito di aver lasciato il comune per candidarsi in regione, costringendo la città ad andare a elezioni anticipate? Mai avuto un rimpianto nella mia vita, figuriamoci in questo caso, quando ho scelto per il bene della stessa città di andare a governare la regione. Però so bene che a tanti genovesi non è piaciuto, in tanti me l'hanno scritto, intanto me lo dicono quando li incontro per la strada. Anche alle regionali dello scorso ottobre, però, i genovesi avevano votato contro di lei. Il centrosinistra aveva preso 18.000 voti in più. Non pensa sia un giudizio sulle scelte del centrodestra, quello locale e nazionale? Negli anni di governo la città è cresciuta nello sviluppo, nel lavoro, nelle infrastrutture e nell'industria.
Mi auguro solo che Salis, a cui faccio i complimenti perché ha vinto e chi vince ha sempre ragione, continui e anzi migliori il lavoro fatto da noi. Spero vivamente ci riesca, nonostante tanti elementi della coalizione che la sostiene siano ancora alfieri della decrescita felice. Noi faremo opposizione, la faremo costruttiva. La Salis intanto festeggia. Cosa dice? Perché i genovesi si sono convinti a provare di nuovo il centrosinistra, sempre qui su Repubblica. Questa è una città che aveva bisogno di un vento nuovo, di scrollarsi di dosso tutto quello che ci avevano portato al disonore delle cronache. E poi ha pesato il senso di unione che ha dato questa coalizione fin dal primo giorno. L'hanno molto attaccata sulle infrastrutture perché nella sua maggioranza ci sarebbero i campioni del partito del no alle opere che servono a Genova. Li convincerà? La narrazione della destra è stata grossolana e la gente se n'è accorta. Noi diciamo sì alle infrastrutture che servono e ai grandi progetti già in corso. Poi diciamo che bisogna pensare subito anche a quelle che io chiamo infrastrutture sociali. Vanno bene le grandi opere, ma non bisogna essere distanti dalla quotidianità delle persone. Gli anziani devono essere assistiti, i bambini devono trovare posto negli asili, i marciapiedi devono essere puliti e le strade illuminate. Si aspettava di vincere già al primo turno? Francamente sì, perché lo diceva l'aritmetica dei voti presi alle regionali. Ma gli altri mi dicevano attenta, è presto per dirlo. È stato più difficile vincere in politica o nello sport? Di sicuro in campagna elettorale è stato più difficile. Nello sport ci sono regole precise, il fair play, il rispetto dell'avversario, tutte cose che non ho ritrovato in politica e mi sono arrabbiata parecchio. Ma mi ripetevo che quello che contava era il nostro modo di parlare, il nostro livello, i nostri toni, non il loro becerume. Un esempio di becerume? C'è stato un assessore che ha postato una mia foto in costume da bagno con in braccio mio figlio senza nemmeno oscurargli il volto. Adesso che sono sindaca mi aspetto maggior rispetto anche per il mio ruolo. Andiamo oltre, nel frattempo sono arrivate alcune zappe che voi avete mandato al 340 670 9659. Intanto vi volevo dire che il film era Sedotti e bidonati del 64 di Franco e Ciccio e il pezzo è dei Gemelli, L'ammucchiata si chiama. Non abbiamo tempo per metterlo, per cui la prossima volta cercatelo su YouTube. E ora tutte le ONG a Genova e Ravenna. Ancora Walter, ciao Antonino, Brigitte, sei tutti noi, date una medaglia a questa donna. Condivido. Finché il centrodestra litiga e il centrosinistra avanza, anche nelle città dove non c'è sicurezza come in Veneto, Emilia Romagna e soprattutto Liguria. Che chiarezza c'è da fare sull'Islam in Italia? Non è evidente a che livello siamo come propagazione di imam e moschee abusive? Marco da Milano. La Meloni non riesce a portare a termine le promesse fatte nei suoi video durante la sua campagna elettorale prima delle sue elezioni? Questo non ho capito che cosa c'entra con la sconfitta di Genova. Comunque, andiamo a vedere il tempo, perché sul tempo, naturalmente, al di là di quelli che cantano vittoria, ma quindi la Schlein dice no, ora la Meloni deve stare molto attenta, stiamo arrivando, ci vedranno arrivare. Ecco, Antonio Noto, il sondaggista, è stato sentito da Il Tempo e dice sul piano nazionale non cambia proprio nulla. Il sondaggista, comunali e politiche sono tornate differenti perché questo voto non stravolge i rapporti tra le forze. Cosa dice il sondaggista? Le elezioni amministrative sono e restano locali, anche se si votasse in tutti gli 8.000 comuni italiani. Basta guardare cosa accade negli election day. Capita spesso che in uno stesso comune vinca il centrodestra alle amministrative e il centrosinistra alle politiche o viceversa. I 5 Stelle continuano a non emergere a livello locale. Sì, la ragione è chiara. Il Movimento 5 Stelle non ha mai investito seriamente sul territorio. Fa una campagna di respiro nazionale senza costruire reti locali. Quando si vota per le amministrative, questa assenza si traduce in scarsi risultati. In quest'ottica, quindi, il campo largo stenta a consolidarsi. I fatti lo dimostrano. L'elettorato 5 Stelle si mobilita con più convinzione se il partito corre da solo. La somma numerica delle forze non basta.
Serve una visione comune che al momento non c'è. Il Movimento 5 Stelle continua a essere un soggetto centrato sul piano nazionale. Quindi no, mi dispiace per la Schlein, ma il governo non è caduto stamattina. Andiamo a vedere adesso le altre news. Nel frattempo sono arrivate delle zappe che io vi leggo. Salve Antonino, buongiorno a te. Bucci è un personaggio arrogante, ha vinto le regionali per poco, solo per i voti dell'imperiese del padrone Scaiola, è tutto dire. Ma ora il socio di Toti ne avrà delle belle, la procura lavora, Francesco da Zena. Ancora, liberare l'Italia dall'immigrazione irregolare e integralista, magistratura ripulita da cima a fondo, non magistrati nemici in patria per una giustizia giusta e che sia con le vittime e non i carnefici, fuori dalle logiche politiche con PD, 5 Stelle e così via. Allora, andiamo a vedere, quindi, visto che siete voi stessi a darmi la questione Islam. Prima di dedicarci ancora una volta il tempo che se ne occupa, vi porto sulla Verità, dove c'è Fabio Mendolara che tira fuori una cosa francamente preoccupante. Allora, eccolo qua, un momento che lo ripeschiamo, eccolo qui. Guardate un po' che cosa scrive il nostro Fabio. Lotta all'invasione, imparava a costruire armi pro-jihad, arrestato giovane italiano a Perugia. Il 24enne si stava radicalizzando attraverso siti web usati dagli islamisti per reclutare. A Bolzano bande di stranieri si scontrano col macete, sono tutti marocchini tutelati dalla protezione internazionale. Complimenti. A Perugia, un 24enne italiano incensurato, autodidatta dell'odio, ieri è finito in carcere per autoaddestramento con finalità di terrorismo. Non aveva mai avuto guai con la giustizia, ma nel silenzio della sua stanza a Castiglion del Lago, stando alle indagini, ha collezionato migliaia di file su come fabbricare armi, ordigni artigianali, polvere pirica. Soprattutto avrebbe coltivato l'ossessione per suprematismo e jihad islamica. Secondo gli investigatori della Digos, che l'hanno individuato tramite l'indirizzo IP, un numero identificativo assegnato dalla rete a ogni dispositivo connesso, segnalato dall'FBI, il ragazzo si sarebbe addestrato navigando tra i siti web più oscuri, quelli utilizzati per reclutare, indottrinare e diffondere il verbo, a volte anche a uccidere. Da mesi raccoglieva video di decapitazioni, trattati sul fondamentalismo islamico, testi in PDF sull'arte del sabotaggio. Aveva simulatazioni, lasciato tracce della sua trasformazione interiore. Quando gli investigatori perugini, coordinati dalla Direzione Centrale di Prevenzione e dalla Direzione Distrettuale Antiterrorismo, hanno perquisito la sua abitazione nel settembre scorso, hanno trovato, sentite qua, dispositivi elettronici carichi di manuali per attentatori, istruzioni per confezionare bombe, prove di esperimenti con artifizi modificati per aumentarne la potenza. Non solo. Il giovane aveva esaltato sui social l'aggressione alla sede CGIL durante la pandemia e nonostante non avesse contatti diretti con altri soggetti sul territorio, aveva costruito la sua rete nel mondo virtuale. Per la procura guidata da Raffaele Cantone il caso è emblematico. Non c'è bisogno di un gruppo per fare terrorismo, spiegano fonti investigative. Oggi bastano una connessione internet, un computer e odio senza argini. Ma mentre a Perugia si smantellava un laboratorio solitario della radicalizzazione, a Bolzano bande di stranieri ospiti nei centri di accoglienza hanno trasformato il centro storico in un'arena notturna con bottiglie rotte e spray urticante. Ed è spuntato perfino un macete. 8 coinvolti, 2 arrestati, 6 denunciati, tutti cittadini stranieri, molti vivevano nei centri emergenza freddo, uno dei quali conta più di 200 posti. Erano tutti con precedenti e tutti titolari di protezione internazionale. I video, a poco più di un mese dall'altra maxi rissa lungo la ciclabile di Ponteresia, in quel caso 5 uomini, tutti stranieri con status di protezione internazionale e ospiti dei centri emergenza freddo, s'affrontarono con violenza inaudita, hanno fatto il giro dei social, botte, inseguimenti, il macete in primo piano. 2 gli episodi, il primo fra venerdì e sabato, intorno alle 2:30 in piazza Domenicani, cuore della città. A scatenare le violenze, secondo le fonti della questura, sono stati futili motivi aggravati da alcol e droghe. Ma l'effetto è stato devastante, città blindata, agenti aggrediti, cittadini terrorizzati.
Due fratelli marocchini, RH ed RM, già noti per furto, tentata rapina e resistenza, hanno preso a calci e pugni i poliziotti. In uno dei casi un agente ha rimediato una testata in pieno volto. Erano stati arrestati sempre a Bolzano l'inverno scorso. Eppure i due erano ancora in Italia, protetti da uno status giuridico che ne impedisce l'espulsione. Il secondo episodio è della notte successiva, tra sabato e domenica, sempre verso le 2:30. Questa volta la scena si sposta in via Museo, ancora una volta a pieno centro. E qui, oltre alle bottiglie rotte, c'è il macete. Un video riprende un giovane col cappellino che corre brandendolo. Si sente il rumore di bottiglie che si infrangono, urla, gli agenti delle volanti hanno cinturato l'area della rissa. I 6 contendenti sono stati identificati e denunciati per rissa aggravata. Anche in questo caso si tratta di marocchini, tutti titolari di protezione internazionale. Il questore Paolo Sartori ha chiesto alla Commissione per i rifugiati la revoca immediata della protezione per tutti e 8 i coinvolti per poter emettere nei loro confronti decreti di espulsione dal territorio nazionale. Complimenti, si fa per dire. Andiamo a vedere il tempo, le 8, 20 minuti e 40 secondi, e il tempo, ça va sans dire, si occupa della pagina 4, si occupa dell'allarme che nasce a seguito del dossier che abbiamo commentato in questi giorni, anche ieri sera con Suad Sbai a Zoom, cioè il rapporto degli 007 francesi sul piano di sottomissione dell'Europa. Radicalismo islamico, scrive Il Tempo, la Lega lancia l'allarme, fare chiarezza sul Lukoil. Ora vedrete che cominciano, insomma, ci addentriamo nei discorsi seri, fare chiarezza sul Lukoil. Dopo il rapporto dei servizi francesi che coinvolge anche Verona, l'allarme di CISINT, fare luce sui legami dell'Unione delle Comunità Islamiche con i fratelli musulmani. Da tempo, dice la CISINT, emergono seri interrogativi sul Lukoil, il cui presidente non a caso ha recentemente attaccato la mia battaglia contro le moschee irregolari e in difesa dei principi fondamentali sanciti dalla nostra Costituzione. Principi che l'ideologia dei fratelli musulmani, come evidenziato chiaramente nel recente rapporto francese, mira a sovvertire in favore della Sharia, arrivando ad affermare che il Corano è la nostra Costituzione. È lecito domandarsi perché Lukoil non si esprima con altrettanta fermezza nel condannare visioni retrograde e incompatibili con i nostri valori democratici, come la sottomissione della donna attraverso il velo integrale o la poligamia. Il velo oggi è estremamente diffuso in Italia. Abbiamo potuto toccare con mano la sofferenza di molte donne anche occupandoci del caso di Paderno Dugnano, dove loro sono spesso costrette addirittura alla totale clausura, non potendo nemmeno aprire le finestre dei loro appartamenti per non rischiare di essere l'oggetto del desiderio di altri uomini. Diverse le varianti per coprire il volto, c'è l'hijab che avvolge la testa e il collo, il niqab che lascia scoperti solo gli occhi, mentre il burqa copre tutto il corpo, incluso il viso, un aspetto che si vuole regolamentare soprattutto per ragioni di sicurezza. Era stata proprio la Lega a presentare una proposta di legge alla Camera per il divieto di indossare nei luoghi pubblici indumenti atti a celare il volto, come nel caso del burqa o del niqab. Un'iniziativa considerata di buonsenso contro chi non rispetta la nostra cultura e i principi di libertà occidentali da parte del vice premier Matteo Salvini, che aveva sottolineato tolleranza zero per chi costringe in modo oppressivo donne e ragazze a indossare il velo, con carcere e stop alle richieste di cittadinanza. A preoccupare quindi sono anche le derive che il fondamentalismo islamico può intraprendere, e secondo la CISINT diversi esponenti del Lukoil hanno assunto posizioni ambigue sul fondamentalismo islamico, mentre le radici dell'organizzazione mostrano storici legami con reti ideologicamente affini alla fratellanza. A tutto ciò si aggiungono interrogativi sui cospicui finanziamenti provenienti dal Qatar, in particolare attraverso la Qatar Charity Foundation. Parliamo di milioni di euro, il cui utilizzo dovrebbe essere trasparente, soprattutto se destinati all'apertura e al sostegno economico
di moschee sul territorio italiano. Viene chiesta chiarezza perché quando l'islamismo radicale è numericamente minoritario si traveste da moderato, penetra nelle istituzioni, trova appoggi soprattutto a sinistra. Ma l'obiettivo non è l'integrazione, è la graduale sovversione del nostro sistema democratico dall'interno. L'Italia non può permettersi di diventare una dépendance dei radicalizzati. Nel frattempo, ancora a Passaportopoli, spuntano finte cittadinanze dal Brasile all'Italia, scattano le denunce. Il caso nel comune di Breda di Piave, documenti palesemente falsi, è la dimostrazione dell'utilità della stretta appena varata dal governo. Il deputato Di Giuseppe, Fratelli d'Italia, controllare i documenti già rilasciati. E poi c'è un'intervista al sindaco di Gallarate, Andrea Cassani. Vi ricordate che Alessandro Gasman aveva chiesto di rinominare il teatro di Gallarate dove si è svolto il Remigration Summit? Ecco, il sindaco dice la sua. Sindaco, avesse la macchina del tempo e potesse tornare indietro di 2 settimane, bloccherebbe l'evento sulla remigrazione? Risposta. Le rispondo con grande onestà, l'evento non era organizzato dalla nostra amministrazione, avrei potuto far spallucce. Invece ho voluto approfondire al massimo quali sarebbero stati i temi trattati. Mi sono confrontato, ho capito come si trattasse di giovani di destra che avevano idee del tutto compatibili con la nostra Costituzione. Per questi motivi non mi sono opposto alla manifestazione. Va poi ricordato come si trattasse di un'iniziativa privata di persone che, anche questo credo sia un aspetto da non dimenticare, hanno pagato la sede. Insomma, non competeva a me bloccare, ma ritengo che parlare e confrontarsi non possa mai essere un problema. Si aspettava una reazione così categorica da parte di Alessandro Gasman? No, non mi aspettavo una simile presa di posizione da parte di Gasman. Le dico che mi è sembrata una sparata finalizzata alla ricerca di consensi e visibilità, con risultati, peraltro assai modesti, a giudicare dai commenti sui social. Mi ha poi sorpreso questo suo improvviso interesse per il condominio, visto che alla manifestazione di intitolazione del teatro lui, a differenza di suo fratello e delle sue sorelle, non si è nemmeno presentato. Concludo dicendo che quell'iniziativa non ha in alcun modo inficiato il buon nome di Vittorio Gassman. A proposito, già che ci siamo, altre zappe che avete mandato. Silvio da Torino, buongiorno, 5 anni di degrado, poveri genovesi. Walter by Sisal, Antonino, ma per questi giovani che manteniamo col macete, visto che hanno la passione per le risse, non potremmo riaprire il Colosseo e farli combattere con tanto di scommesse? I ricavi delle scommesse per mantenerli, non gladiatori, ma gran coglioni. Walter, fratello mio, l'articolo 27 della Costituzione non lo permette. Non è, ahimè, una cosa fattibile, per cui ci vuole molta pazienza. Le 8, 27 minuti e 45 secondi. Nel frattempo vi ricordo che quest'oggi alle 16 ci sarà una puntata croccantissima e pregna di pop economia rumore della nostra Alessandra Mori. Ci saranno ospiti Paolo Capone, Gianmarco Centinaio, il sondaggista Antonio Noto, che abbiamo appena evocato qui su Il Tempo, e Gianluca Di Ascenzo. Noto ovviamente si occuperà di commenti e rumors sulle elezioni amministrative, mentre sul fronte geopolitico si aggrava lo scenario tra l'orrore senza fine a Gaza. Gli italiani a questo punto temono l'escalation, come reagiscono? E ancora abbiamo Paolo Capone, segretario generale dell'UGL, che parla del referendum sul lavoro dell'8 e 9 giugno, e ancora poi abbiamo il presidente del Codacons, Gianluca Di Ascenzo, che parla delle tutele graduali per il rientro dei vulnerabili, una battaglia che è stata intrapresa da Alberto Gusmeroli ma che il TAR Lombardia ha bloccato. Insomma, tanta roba dalle 16 alle 17 sulle nostre magiche onde. Orbene, le 8, 29 minuti e 7 secondi, noi ci avviamo alla fine di questo blocco, dopo aver toccato anche questi argomenti, parlandovi
della questione ucraina. Andiamo sul Corriere della Sera. Sapete che ieri Trump ha detto chiaro chiaro che secondo lui Putin si è bevuto il cervello, però abbiamo questo retroscena del Corriere della Sera che dice: Putin al lavoro sul memorandum, la priorità però è proseguire l'offensiva. Le richieste russe sono note, dai territori al disarmo di Kiev, se ne parlerà in autunno. Sergei Markov, l'ex consigliere di Putin, che nel suo cinismo da falco ha finora azzeccato ogni previsione, dice che al Cremlino l'entusiasmo per il negoziato è vicino allo zero e sostiene che si parlerà di pace solo a partire dal prossimo autunno, dopo un'offensiva alla quale Putin non vuole rinunciare. Anche perché i sondaggi dicono che è stato appena registrato il numero più basso di cittadini contrari all'operazione militare speciale. Persino quelli che prima la criticavano in 3 anni hanno cambiato radicalmente idea e ora la sostengono. Saranno anche dati fasulli, ma secondo i fonti del Cremlino, intanto il cosiddetto partito della guerra cerca di persuadere il presidente del fatto che con questo appoggio così popolare, così massiccio, sarebbe stupido terminare la guerra senza aver almeno conquistato le città di Kharkiv e Sumy. La maggioranza dei media russi ufficiali ha invece omesso o smorzato le parole di Trump su Putin assolutamente pazzo. Come sempre la linea è stata data dalle ammiraglie e le agenzie di stampa. La TASS ha riportato interamente il passaggio su Zelensky, solo alla fine ha fatto sapere che il presidente USA ha espresso il suo scontento per i colpi russi sull'Ucraina. Nei suoi dispacci Ria Novosti ha parlato soprattutto di Zelensky. Viene menzionata la possibilità di nuove sanzioni contro la Russia, la critica a Putin, ma il passaggio sulla pazzia è stato cancellato. Il quotidiano Kommersant ha posto l'accento sulla parte in cui viene redarguito il presidente ucraino e ha aggiunto: il signor Trump ha criticato anche le azioni del presidente Putin. I patrioti Z della galassia ultranazionalista esultano invece per l'intenzione di sfilarsi dalla questione ucraina, ventilata ancora una volta dalla Casa Bianca. La volontà di sorvolare sull'attacco a Putin è stata cristallizzata dal Cremlino stesso, che ha derubricato a reazione emotiva la frase incriminata. Per Kosachev, dietro a quell'aggettivo, c'è la von der Leyen, perché secondo lui Trump recepisce sempre emozioni e impressioni del suo ultimo interlocutore, in questo caso la Presidente dell'Unione Europea, che senz'altro avrà condiviso con lui il suo dirompente odio per la Russia. Insomma, sempre colpa nostra. Pausa, adesso meteo e poi torniamo con Davide Van der Sfros, La Balera 2002. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. il meteo.it presenta le previsioni del giorno. L'alta pressione avanza a grandi passi verso l'Italia, anche se qualche disturbo temporalesco non mancherà. In mattinata sole prevalente sulla nostra penisola, eccezion fatta per una diffusa copertura nuvolosa al nord-est, dove potrebbero verificarsi rovesci o temporali, possibili anche su Liguria di Levante, Emilia-Romagna e Marche. Nel pomeriggio spiccata instabilità sui rilievi nord-orientali, nonché lungo la dorsale appenninica centro-meridionale e sulle zone interne. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza. Tutti i dettagli come sempre sulla nostra app. Una buona giornata da Alessandra Tropiano. Avete ascoltato le previsioni del giorno. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Buongiorno cari amiche e buongiorno cari amici di Radio Libertà. Come la va? Spero bene, sono tanti anni ormai che noi ci sentiamo più o meno tutte le mattine. Speriamo di sentirci ancora per altri 20 anni, magari non 20 anni, facciamo 10, dai, facciamo 10 anni. Questa mattina, come mai da 20 anni a questa parte, è arrivato il momento di parlare un po' in maniera più dettagliata, più chiara, della nostra crema alla bava di lumaca rimas. Perché adesso c'è il cambio di stagione, quindi la nostra pelle subisce uno shock termico. La pelle è un organo del nostro corpo umano, noi la pensiamo così, la crema, quando pensiamo alla gestione della pelle, non la crema che dimostra 20 anni in meno, ma chi se ne frega, chi vuole dimostrare 20 anni in meno. Poi lo sapete che non potrete dimostrare 20 anni in meno con una crema, voi e noi,
Possiamo solo usare un prodotto importante, biologico come la crema Rimas, in soluzione all'80% di bava di lumaca, quindi allantoina, collagene, elastina presenti all'interno, sono i mattoni della nostra pelle, olio di argan, burro di karité, aloe vera, acido ialuronico. Parliamo di una formulazione straordinaria. Usatela adesso che in primavera prurito, psoriasi, dermatiti, cuperose, rughe, scottature dopo un giorno di sole, abrasioni, prima di andare a letto. Mettete sul viso la nostra crema Rimas. Davvero capirete dopo poche applicazioni che sarà la vostra pelle a farvelo capire, più elastica, colorito più sano, il prurito. Insomma, la nostra crema Rimas questa mattina è in offerta a 35 euro. 35 euro. Come? 35 euro. E il trasporto non c'è. Trasporto gratuito stamattina in tutta Italia. Non lasciatevi scappare l'occasione. Chiamate 030 68 44 08. Crema alla bava di lumaca e eudemica biologica Rimas per le pelli più sensibili e più delicate. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Pulenta e mi solten bottiglia di sanguata, orchestrate ciuche e danzante muniata. Là nella valera gira la noce, la gira la pala, la maia iureloce. Là nella valera gira la noce, la gira la pala, la maia iureloce. La fisarmonica buffa e per la ciapalfia, mazzurcate marziani, su il scolurra, la gola si svolza, siete la ciarrettiera, che por l'enfancaiaci, all'omincanutiera, la gola la si svolza, siete la ciarrettiera, che por l'enfancaiaci, all'omincanutiera, mi conceda questo ballo, ma sono qui con il maresciallo. Signorina dei bei occhi, anche al cul, sì però lei non mi tocchi. Oh Gesù, oh Gesù. Danza la sottana, danza la canottiera, lei sta di bagno schiuma, lui puzza di barbera. Signorina, in questi anni dove si era nasconduta una donna come lei, l'ho mai neanche conosciuta. Signorina, in questi anni dove si era nasconduta una donna come lei, l'ho mai neanche conosciuta. Mi conceda questo ballo, e per chi, ma sono qui con il maresciallo. Per lui. Signorina dei bei occhi, anche al cul, sì però lei non mi tocchi. Oh Gesù, oh Gesù. E gli occhi fanno pop, come due bocce in campo, si incontrano a metà e fan partire un lampo. Lei che è figlia di signori, balla con un contadino, sembra un albero sudato, ma lo voglio più vicino. Lei che è figlia di signori, balla con un contadino, sembra un albero sudato, ma lo vuole più vicino. Son contenta di ballare, che bei spari, anche a me mi fa piacere. Non mi voglio più fermare, neanche a me, e la voglio anche baciare, e fare proprio in bel mestiere.
tutti, grazie. E rieccoci qua alle 8:40 minuti e 16 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per questa edizione di questo 27 di maggio della rassegna stampa, ladies and gentlemen. E naturalmente siamo qua a fare la nostra parte. Allora, io vi volevo ripescare Italia Oggi di stamattina, perché vi dicevo sempre sulla questione ucraina, sapete che si parla di questo ok che ha dato il cancelliere Merz all'uso dei Taurus, questi missili a lunga gittata di cui verrà fornita Kiev. E da anni sapete che si discute anche del livello e della qualità naturalmente dei diciamo così, delle forze armate di Berlino, forze armate che lasciano abbastanza a desiderare, almeno nella vulgata comune. In realtà il nostro buon Roberto Giardina, che adesso io sto cercando di recuperare, ha chiaramente parlato del ruolo e anche del livello dell'esercito tedesco. È vero che l'esercito tedesco sconta alcune deficienze, sconta alcuni problemi, se volete, di carattere tecnologico, di carattere disciplinare, quello che volete voi, però resta comunque una forza armata capace di dare, diciamo così, di dire la propria in azione e sul campo. Ora io dovrei riuscire, se ce la faccio, mi sto sentendo un po' Giannini, quello di 90° minuto, quando faceva adesso vediamo le immagini, stanno arrivando le immagini della partita, e Paolo Valenti cercava di calmarlo, mentre giustamente l'immenso Giannini finiva per incazzarsi. Beppe Grillo, quando faceva ancora il comico, ne fece un'esilarante imitazione a Domenica In. E vediamo le immagini, Maremma Maiala, le immagini, dammi anche Italia Oggi, che così, ecco qua. Vediamo se la tecnologia mi assiste. No, nemmeno per idea. Vabbè, che dovevo fare? Oh, ce l'avevo sotto mano la pagina e non riesco a vederla. Vabbè. Amen. Cose che succedono, come vedete. Il bello della diretta, diceva Gianni Minà. 340 670 9659 se avete voglia di dire la vostra, di intervenire, e se avete voglia chiaramente di commentare quello che accade. Andiamo su Il Giornale, perché Il Giornale si occupa del DL Sicurezza, pagine 2, che pagine 2 e 3, ecco qua. Dai che si carica, eccolo qui. VIP opposizioni uniti solo su Gaza, scaldano la piazza contro governo e per il referendum, ma a pagina 3 si parla dell'approvazione del DL Sicurezza, e il DL Sicurezza non è andato bene ai soliti noti. Chi saranno questi soliti noti, direte voi? Ora ve lo diciamo subito. Botte alla polizia, show alla Camera, così la sinistra difende ladre e occupanti abusivi, carichi alle forze dell'ordine nel presidio contro il decreto sicurezza in discussione alla Camera. Oggi la fiducia. Il centrodestra corre sul decreto sicurezza, oggi il primo via alla Camera col voto sulla fiducia, la chiama inizierà alle 18. Poi il testo passa al Senato per l'ok finale entro il 10 giugno. Il provvedimento varato dal governo introduce un pacchetto di norme contro gli occupanti abusivi di immobili pubblici, borseggiatrici, immigrati irregolari, cortei fuori legge. Inoltre viene potenziata la tutela legale per gli agenti. La sinistra si ribella e grida al regime. Il Presidente del Consiglio, Giorgia Meloni, rivendica l'importanza del decreto. Dicevano che era inutile, sbagliato, perfino disumano. E invece, grazie alle nuove norme introdotte dal decreto sicurezza, in Italia sono già stati eseguiti i primi sgomberi immediati di immobili occupati abusivamente. Un risultato concreto, reso possibile da procedure che consente finalmente un intervento veloce e il ripristino rapido della legalità.
Avanti così per tutelare i più deboli e difendere la proprietà privata. Positivo anche il giudizio del ministro dell'Interno Matteo Piantedosi. Il governo ha apprezzato la discussione generale, anche lunga, che si è svolta sul testo. Per noi questo è un provvedimento strategico per valorizzare il lavoro quotidiano delle forze dell'ordine e contiene misure decisive per la sicurezza. Le opposizioni danno vita a una doppia guerriglia. In piazza la rete delle associazioni vicine alla sinistra provano a forzare lo sbarramento delle forze dell'ordine all'altezza di Via del Tritone. Un'altra giornata calda si preannuncia oggi a Bologna con l'arrivo della premier Giorgia Meloni. Comitati e centri sociali sono già in assetto di guerra. L'obiettivo è arrivare a Montecitorio, dove è in corso la discussione sul decreto sicurezza. La polizia blocca i manifestanti, ma inevitabili sono gli scontri. In aula il Movimento 5 Stelle prova a rallentare i lavori con l'iscrizione al dibattito di 10 deputati. Il decreto sicurezza non assicura affatto maggior sicurezza in Italia, cioè la prevenzione e il contrasto dei reati, il rispetto delle regole, la certezza della pena, la difesa dei cittadini, la protezione delle vittime dei reati. Questo testo non prevede alcuna risorsa per rafforzare gli organici delle forze dell'ordine e della magistratura, contiene prevalentemente una miope pioggia di nuovi reati. Al vertice di tutti i diritti c'è la libertà, invece il governo col decreto sicurezza restringe gli spazi di dissenso, espressione del disagio e dell'emarginazione sociale. Governo e maggioranza dovrebbero ascoltare le parole di allarme pronunciate alle Camere penali, che hanno espresso fortissime critiche in tal senso, commenta il grillino Federico Caffiero De Rao. Allora, naturalmente questo è quello che succede fuori dal Parlamento e questo naturalmente è quello che ci crea ulteriori problemi. Andiamo a vedere le zappe che avete mandato al 340 670 9659. La Germania, colpevole di 2 guerre mondiali e orrori nei lager, aveva precise sanzioni perché non si riarmasse per sicurezza mondiale. Che fine hanno fatto quelle misure? Ancora Germania in armi, già visto purtroppo. Maurizio, Antonino, buongiorno. A Genova non è piaciuto quello che ha fatto Bucci, meglio tornare a sinistra. Dimentichiamoci la gestione post tragedia Morandi, la fine dei cantieri di San Martino, la fascia di rispetto a Pra, lo scolmatore del Bisagno, il mercato di Corso Sardegna, decine di altre opere che erano ferme da decenni, salvataggio delle municipalizzate Amio e Ammettita, fallimento. Ci meritiamo la Salis. Un saluto e complimenti per la tua professionalità, Alessandro da Genova. Grazie, i 200 euro sono sotto il lavandino in bagno. Io davvero, insomma, resto così, ragazzi, perché chiaramente la situazione non è facile. Senti, Simone, per favore, se è pronto il Qui Parlamento, io direi che a questo punto lo possiamo mandare in onda. Abbiamo l'onorevole Alessandro Giglio Vigna. Quando vuoi, vai pure. Qui Parlamento. Grazie Presidente, signor Ministro, onorevoli colleghi. Dirò una frase a titolo generalista, e poi passerò a dei concetti molto, molto specifici. Ci sono state molte riforme, è vero. L'Italia ha fatto molti cambiamenti, molte riforme su questo PNRR. È anche vero, cari colleghi dell'opposizione, che siamo in un mondo in evoluzione. Ora, non so se la visione di chi si occupa come politiche dell'Unione Europea di politiche estere e di chi ha una prospettiva di questo tipo fa riflettere forse un pochettino di più su quello che sta succedendo
fuori dal nostro paese. Però, cari amici, colleghi dell'opposizione, e dico amici proprio per non andare a insomma, per usare toni amichevoli, quello che sta succedendo in giro per il mondo caratterizza, influenza e fa sì che l'azione del governo anche sull'Italia Next Generation EU debba modificarsi e debba aggiornarsi in base a quelle che sono, in base a quella che è la realtà, che appunto è in continua evoluzione. E questo era un inciso di carattere generale. Ora vorrei andare molto nello specifico e molto nel concreto. Guardate, qua abbiamo la risoluzione di maggioranza che è in linea con le dichiarazioni oggi del ministro Foti. Nella dichiarazione di maggioranza vi sono degli impegni che noi come Lega sposiamo al 100%, anzi che abbiamo contribuito con il nostro capogruppo in commissione Candiani, con tutti i colleghi della 14ª commissione, abbiamo contribuito a scrivere, e dicono delle cose in realtà molto semplici, delle cose che noi abbiamo capito con il costante rapporto col territorio, che è poi caratteristica e che è poi nel DNA del nostro gruppo politico e quindi del nostro gruppo, del nostro partito, ovvero della Lega. E noi abbiamo capito che dobbiamo, governo, ministro, continuare il rapporto con gli enti locali, dobbiamo continuare il rapporto con le regioni, dobbiamo continuare il rapporto con i comuni, perché sono le prime sentinelle di come sta andando la messa a terra del PNRR nel Paese. Quindi continuiamo a parlare con gli enti locali. Punto 1, c'è nella risoluzione. Interventi normativi in caso di altre revisioni. Dobbiamo avere il coraggio di cambiare la norma, work in progress, di volta in volta, quando ci rendiamo conto che c'è la necessità. Molto semplice. Guardate, modello decreto Genova, quando avevamo bisogno a un certo punto di ricostruire un ponte che collegava due parti di Liguria e due parti d'Italia, ci siamo inventati una normativa nuova ad hoc per quell'emergenza. Se vi fosse la necessità, modificare la normativa senza paura. Ove c'è eccedenza di domanda, se vi fossero nuove revisioni e se vi fosse quindi la possibilità di andare a finanziare delle altre opere, molto semplicemente usare la procedura dello scorrimento. Quindi eccedenza di domanda, a un certo punto ci rendiamo conto che c'è la possibilità di finanziare anche le prime escluse, finanziare le prime escluse, e questa è una norma di buonsenso più che un qualche cosa di carattere politico. Obiettivo territoriale, trasversale dal punto di vista territoriale. Io sono un rappresentante di quella parte di paese che non è la parte urbanizzata, urbana del paese, la cosiddetta Italia profonda, le province, le aree interne, chiamatele come volete, chiaramente tener conto che esiste anche questa parte d'Italia e non solo le grandi città. Il ministro diceva bene, sono tutti soldi a debito. A un certo punto questi soldi che sono a debito il nostro paese dovrà restituirli, e proprio per questo su questo argomento, su questo tema, più che su tanti altri temi, l'appello che facciamo
dai banchi della maggioranza ai colleghi dell'opposizione e non dividiamoci, tifiamo per l'Italia, tifiamo per il Paese, perché ne abbiamo bisogno e abbiamo bisogno di concludere questa operazione e lanciamo un messaggio al Paese, ai tanti amministratori che ascoltano questo dibattito. L'ha detto il ministro, lo voglio ribadire io: le opere finanziate sono finanziate a prescindere da quando è la fine di costruzione dell'opera e quindi il taglio del nastro. Questo è un messaggio di rassicurazione che vogliamo inviare ai tanti amministratori. Grazie Presidente, grazie colleghi dell'attenzione, grazie Governo. Grazie. Qui Parlamento. Oh, e rieccoci qua alle 8:56 minuti e 8 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Alcune zappe, vedo decisioni che mi portano alla memoria i dossieraggi, non ne parla più nessuno o sbaglio, Walter? C'è un audio, lo puoi mandare Simone per favore? Buongiorno Antonino, buongiorno a tutti i radioascoltatori. Ho letto, anzi ho sentito con apprensione, anche con disappunto, la fornitura dei missili da parte dei tedeschi a Kiev e mi è venuto il pensiero che proprio questa guerra proprio ce la vogliono cucire addosso, ce la vogliono regalare a tutti i costi. Non ho altre parole e noi niente, noi guardiamo, assistiamo. Va bene. Buona giornata, Giovanni. Giovanni, non è che noi guardiamo, non è che noi ci vogliono regalare la guerra e così via. Molto semplicemente c'è un paese che si sta difendendo da un aggressore. E purtroppo bisogna anche constatare che il presidente americano, malgrado le sue pose vagamente ducesche alle volte, non è ancora riuscito a farli sedere a un tavolo e a farli ragionare. Più volte ha annunciato l'inizio di colloqui per il cessate il fuoco, più volte i russi gli hanno risi in faccia. Questa è la realtà dei fatti, né più né meno. Allora, la storia insegna, prima la Francia con Napoleone, poi la Germania con Hitler, con milioni di morti, ci hanno salvato dall'invasione russa. Mi sembra veramente cosa buona e giusta appoggiare Francia e Germania, oltre che Stati Uniti e Regno Unito, nella difesa dall'invasione russa. Buona giornata, Dario. Che battuta. La storia insegna anche che, per esempio, siccome Stalin aveva fatto delle purghe che la metà bastava, solo grazie alle armi che vennero fornite in massa dagli alleati, dall'Occidente, la Russia riuscì a difendersi dall'hitlerismo. Ancora, anche nelle regionali l'ex sindaco aveva perso per oltre 7 punti proprio a Genova. Riproporre il vice in quella linea che sapevamo non accolta dai genovesi. Vediamo se cambiano alcune persone, Maurizio. Dunque, comunque secondo le normative vigenti in stampo europeo, per lasciare i 200 euro sotto il lavandino devi compilare il modulo apposito per la privacy e solo se in possesso dello SPID. Si accettano solo pagamenti digitali e tracciabili. Inoltre il certificato antimafia Duvri INAIL, visto che dovrebbe entrare nel cantiere di casa mia. Ma che cacchio stai dicendo? Io te li lascio con il nastro biadesivo attaccato sotto a carte da 50 euro e bafallanto, ci siamo capiti. Un abbraccio grande. Allora, ecco qua Roberto Giardina, ce l'abbiamo fatta a recuperarlo. Una divisione in Lituania viene descritta come la prima azione all'estero della Germania, balle sull'esercito tedesco. È già stato in Afghanistan e ha bombardato la Serbia. Friedrich Merz annuncia che la Germania diventerà la prima potenza militare in Europa, ma lo è già, constata la Frankfurter Allgemeine, la FAZ, scrive Roberto Giardina su Italia Oggi. Le forze armate tedesche sono le più forti tra i paesi europei che fanno parte della NATO. La Germania è gigante tra i nani, commenta ironicamente il quotidiano di Francoforte. Gli altri hanno investito ancor meno nel riarmo in questi ultimi anni. Berlino non sarebbe in grado di fronteggiare domani un attacco della Russia. Dovrebbe aumentare gli effettivi e investire centinaia di miliardi. Se andrà bene sarà in grado di difendersi al più presto
fra 2 anni, ma gli esperti dubitano che sia possibile in così breve tempo. Solo una divisione oggi sarebbe in grado di scendere in campo entro 24 ore. Il cancelliere, in carica da 3 settimane, ha inviato 400 uomini e donne di una divisione corazzata in Lituania. In un secondo tempo si arriverà a 1.700 militari per giungere infine a 5.000. È la prima volta che truppe tedesche vengono stazionate stabilmente all'estero, hanno commentato diversi quotidiani italiani, ma non è vero. Un contingente tedesco è rimasto per oltre 20 anni in Afghanistan vicino al contingente italiano e i caduti tedeschi sono stati 55. Morti inutilmente, denunciano i parenti, dati i risultati prima della fuga precipitosa nell'estate del 2021. La Gran Bretagna ha un contingente in Estonia a fianco di reparti francesi, ma Parigi non intende aumentare le sue forze nell'Europa orientale. Il Canada ha stanziato un contingente in Lettonia. Ovviamente la Germania è sempre partecipata alle manovre NATO al confine con la Russia negli ultimi anni. Nell'ultima, metà delle truppe in azione era americana. Il ministro della difesa, il socialdemocratico Boris Pistorius, l'unico rimasto in carica dopo il fallimento della coalizione guidata da Olaf Scholz, ha inviato in Lituania anche alcuni carri armati Leopard. La difesa di Vilnius e la difesa di Berlino, ha proclamato Merz, passando in rassegna il contingente in Lituania. Ma a Pistorius mancano almeno 1.000 Panzer, che non possono essere prodotti in un paio d'anni. Le case automobilistiche sono in crisi, si teme che la Volkswagen, per la prima volta nella storia, sia costretta a chiudere 3 fabbriche. In una, invece di auto, potrebbero venire fabbricati carri armati, ciò evoca un brutto ricordo. La Volkswagen, letteralmente la vettura del popolo, fu voluta da Hitler per produrre un'utilitaria, il Kafer, il maggiolino, e migliaia di tedeschi versarono 1.000 Reichsmark per la prenotazione nel 1938, ma nessuna vettura venne mai consegnata. L'anno dopo scoppiò la guerra e a Wolfsburg si cominciarono a fabbricare carri armati. I 1.000 marchi non vennero mai rimborsati dalla Volkswagen. Pistorius e Merz sono già in disaccordo. Il cancelliere sembra indeciso se consegnare o no all'Ucraina i missili Taurus in grado di colpire Mosca. Anche Scholz era contrario perché non si fidava delle assicurazioni di Zelensky che sarebbero stati impiegati solo nelle zone di confine. Merz non si impegna e resta contrario all'invio di truppe tedesche in Ucraina, come vuole Macron, per garantire un'eventuale tregua. In un'intervista alla Faz, Pistorius non lo esclude in un prossimo futuro. Il ministro è anche favorevole a usare i miliardi di dollari congelati nei conti degli oligarchi russi a favore dell'Ucraina. Una decisione controversa perché violerebbe il diritto internazionale che non piace a Merz, che dopo aver lasciato la politica oltre 10 anni fa per contrasti con la Merkel, ha lavorato nei consigli di amministrazione di grandi industrie tedesche. Andiamo bene, pausa e pubblicità e torniamo tra un po'. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Ladri in casa o in azienda? Prima è meglio che dopo. Oggi la soluzione si chiama Dialogos e passo subito la parola e do il benvenuto alla ditta Sicurbet, tecnologie per la sicurezza. Un saluto a te e a tutti gli ascoltatori. Vi prego di prendere carta e penna perché vi do subito un numero di telefono che potete chiamare per proteggere voi e la vostra casa 24 ore su 24. Questo è il numero di telefono che potete chiamare per il sopralluogo gratuito 389 11 89 705, ripeto 389 11 89 705. Vi ricordo che io rappresento Sicurbet, tecnologie per la sicurezza, siamo produttori dell'antifurto Dialogos, progettato e costruito interamente in Italia, antifurto che può gratuitamente essere collegato alle forze dell'ordine di zona, ovviamente previa vostra richiesta. E quindi cosa succede? Una volta installato l'allarme, che si installa senza fili, quindi non ci sono muri da rompere, lo potete tenere inserito giorno e notte a finestre aperte o chiuse senza nessun problema. Se avete degli animali in casa potete tenerli liberamente. Se l'allarme scatta vi avvisa immediatamente e avvisa chiaramente le forze dell'ordine qualora vi siate collegati. Ripeto il numero di telefono 389 11 89 705
Vi ricordo che l'antifurto è anche coperto da una garanzia integrale totale per 2 anni con sostituzione gratuita del prodotto nel caso si dovesse guastare. Una garanzia del genere so che non la offre nessuno, ecco. Per cui voi valutate, abbiamo varie soluzioni, chiaramente anche videocontrollo, quindi telecamere, sensori da giardino, telecamere intelligenti e via dicendo. Vi ripeto il numero di telefono che è 389 11 89 705. Un saluto a tutti e ricordatevi sempre che prima è meglio che dopo. Ladri in casa? Installa Dialogos 389 11 89 705. Dialogos è l'antifurto senza fili che ti permette di stare in casa con l'allarme inserito, anche ai tuoi amici animali. Chiama il numero 389 11 89 705. Antifurto Dialogos e sei protetto 24 ore su 24. 389 11 89 705. Sicurbet. Prima è meglio che dopo. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. E rieccoci qua alle 9, 6 minuti e 25 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi. Due ultime cose che vi voglio segnalare dai quotidiani di stamattina. La prima è un'intervista che viene pubblicata sul Libero del collega Fabio Rubini e lui intervista Andrea Ostellari. È assurdo condannare chi prima è stato assolto. Sulla sentenza contro Stasi il sottosegretario alla giustizia dà ragione al ministro Nordio. Rendere inappellabili i verdetti di proscioglimento? Tema su cui ci stiamo confrontando. Andrea Ostellari è il sottosegretario di Nordio in quota Lega. Onorevole, lei che ne pensa della presa di posizione del ministro? Prima di rispondere vorrei fare una premessa, perché Nordio cosa aveva detto? Aveva detto: trovo irragionevole che dopo una o due sentenze d'assoluzione sia intervenuta una condanna senza rifare l'intero processo. Quindi parere da magistrato, non certo da politico. Allora Ostellari cosa dice? Il mio ragionamento non riguarda nello specifico il caso di Garlasco e lo faccio nel pieno rispetto delle vittime e delle loro famiglie che meritano giustizia e verità. Detto questo, Nordio con le sue dichiarazioni ha posto l'accento sul valore del ragionevole dubbio, che è uno dei punti cardine del nostro sistema penale. Anch'io mi chiedo, ma nel caso in cui ci siano addirittura due sentenze d'assoluzione, si può ancora parlare di prove oltre ogni ragionevole dubbio per condannare una persona? Quindi si pensa a una sorta di inappellabilità per le sentenze di primo grado che sanciscono l'innocenza di una persona? Non in primo grado, ma quando si è davanti a casi come quelli presi in esame da Nordio, un ragionamento sull'opportunità di mettere un limite all'appellabilità quando c'è un alto grado di ragionevole dubbio va indubbiamente fatto. Il dibattito è aperto. Perché in casi come quello di Garlasco, che prendiamo a puro esempio, senza entrare nel merito delle indagini e dei processi, una sentenza che lascia così tanti dubbi, poi insinua incertezza sulla reale capacità della giustizia in Italia, non crede? Noi dobbiamo arrivare al punto di avere esiti che siano veloci, chiari e definitivi. Un risultato che si potrà ottenere con la riforma della giustizia in fase d'approvazione? La riforma è pensata per rendere più giusto e libero il nostro sistema giudiziario, sia a favore dei cittadini, ad esempio con la separazione delle carriere che renderà più chiari i ruoli in campo, sia dei magistrati. In questo senso penso al nuovo CSM che sarà più indipendente dalla degenerazione delle correnti, così come l'introduzione dell'Alta Corte che renderà più autonomo il giudizio in favore dei magistrati. Con questa riforma la giustizia italiana sarà più ordinata e indipendente. A che punto è la riforma? Siamo a buon punto. L'11 di giugno andrà in aula al Senato per la seconda lettura. Quindi, se tutto va come da calendario, entro l'anno finirà l'iter parlamentare. Poi nel 2026, se sarà necessario, ci sarà lo spazio per portarla al giudizio dei cittadini con l'eventuale referendum. Ostellari, cambiamo argomento. In queste ore la sinistra sta manifestando contro il decreto sicurezza, che prevede, tra le altre cose, le norme per salvaguardare il diritto alla casa. La Lega vuole tutelare i proprietari contro quelli che definiamo ladri di case.
Abbiamo previsto pene più severe, un nuovo meccanismo di intervento da parte delle forze dell'ordine per chi occupa, e non mi sorprende affatto che la sinistra protesti. Quello della tutela della casa per il suo partito è un vero e proprio pallino. Vi fermerete qui o avete altre iniziative in cantiere? Iniziamo col dire che il primo provvedimento in tal senso è quello del 18 sul diritto di legittima difesa per i proprietari che si trovavano i ladri all'interno della casa. Proprio su questo solco abbiamo presentato un testo per tutelare i cittadini dai ladri in casa. L'idea, che non sarà affrontata in questo decreto sicurezza ma in un altro provvedimento, parte dalla considerazione che l'Italia non deve più essere considerata terra di conquista per le bande di rapinatori dell'Est Europa che scelgono il nostro paese perché sanno che è più facile farla franca. Per questo chiederemo di aumentare le pene per rendere certe le sanzioni. Un'ultima cosa, poi il telefono è aperto allo 0292947222 se volete essere dei nostri. Il Quotidiano di Sicilia, che riprende l'inchiesta del Sole 24 Ore, appunto, il Sud Italia è inadatto a bambini, giovani e anziani, la qualità della vita si trova nel nord-est del paese. Cosa dicono queste classifiche? Bolzano svetta nella graduatoria sulla qualità della vita degli over 65, seguita da Treviso e Trento. Gorizia si conferma per il secondo anno consecutivo in testa nell'indice rivolto ai giovani, che fotografa le opportunità offerte dai territori ai residenti tra 18 e 35 anni, inseguita proprio da Bolzano, Cuneo e Trieste. Infine, Lecco, Siena e Aosta occupano il podio della graduatoria che misura il benessere dei bambini. In particolare, la provincia altoatesina si distingue per il benessere degli over, col più basso consumo di farmaci per malattie croniche, la più elevata spesa sociale per gli anziani e l'alta incidenza di biblioteche. Gorizia, quest'anno capitale europea della cultura transfrontaliera, è una città di frontiera e universitaria. Le sue performance migliori sono legate al numero di locali e organizzatori di eventi SIAE in rapporto ai giovani residenti, seconda su 107 province, al lavoro è quarta nelle trasformazioni contrattuali a tempo indeterminato e vanta una delle più basse età medie della donna al parto del primo figlio, 31,6 anni rispetto alla media nazionale di 32,6. Infine, Lecco conquista la qualità della vita dei bambini grazie al primato nell'indice Sport e Bambini, Praticanti, Scuola e Risultati, fonte PTS, eccelle sul podio delle competenze scolastiche fotografate dai test invalsi e ha una bassa incidenza di delitti a danno dei minori. Invece quasi sempre le province del sud si trovano in coda alla classifica. Trapani chiude la graduatoria dedicata agli anziani, Caltanissetta quella dei bambini. Le ultime 20 posizioni delle 3 graduatorie sono occupate in gran parte da province meridionali, 19 su 20 nei bambini, 15 su 20 negli anziani, 10 su 20 nei giovani. Il Mezzogiorno inoltre nell'indice dei giovani risulta in buona compagnia delle città metropolitane penalizzate dal Caraffitti. Qui è Roma a occupare la 107esima posizione, accompagnata tra le ultime 20 anche da Napoli 104, Milano 101, Torino 90. In queste 4 grandi città i canoni d'affitto incidono per oltre il 30% sul reddito medio dichiarato dai residenti. Bene, adesso io tolgo la condivisione, Simone, e apriamo i telefoni 029294 7222 se avete voglia di intervenire. Credo sia stata una rassegna stampa abbastanza piena stamattina. Che ne dite? Zappe, meglio un antifurto Sicur Beretta vista la rapina con ostaggi ieri nel Bresciano. Qui stiamo scherzando col fuoco. L'Italia e quelle poche testate giornalistiche non assoldate ai poteri cosiddetti forti dovrebbero parlare di pace tutti i giorni. Il nostro governo deve prendere una posizione unica e andare contro quella dell'UE capitanata da Germania e Francia con l'aggiunta dell'Inghilterra, che tra l'altro non fa parte dell'UE. Se non va in questa direzione il governo comincerà a perdere consensi. Vedi quello che è accaduto ieri alle comunali. Ancora, vediamo un po' che altro c'è. Poi ora vabbè, mi rispiegano tutti quanti che è stata la Russia che è stata aggredita dall'Ucraina, certo, come no.
In effetti anche la Polonia aggredì la Germania e Hitler fece bene a difendersi. Abbiamo una telefonata, pronto? Chi è là? Buongiorno signor Tonino, Lisetta. Cara Lisetta, buongiorno a lei. Allora, come va? due notizie voglio darle. Allora, una l'ho pensata io, l'altra l'ho letta in biblioteca. Allora, perché signor Tonino non si fissa un quorum anche per le elezioni politiche italiane ed europee, vista la sempre più scarsa affluenza alle urne, dico io? Allora, signor Tonino, in un condominio certe scelte per essere approvate mi sembra che richiedono una maggioranza qualificata dei condomini. Nel condominio Italia, dove le scelte sono di portata e rilievo ben maggiori, questo non avviene. E questa è una cosa. Poi, seconda cosa, sempre la guerra Russia-Ucraina. Signor Tonino, allora, russi e cinesi mi sembra che sarebbero spinti a potenziare i loro arsenali con un rapporto costo-efficacia ben superiore a quello USA, ripeto, ben superiore a quello USA, che qualcuno non faccia il sordo. Visto che l'offesa, secondo me, costa meno della difesa, scusate, tanti puntano ai successi dell'Iron Dome israeliano, che avrebbe neutralizzato il 90% degli attacchi lanciati, mi sembra, da Hamas e Hezbollah e Houthi. Bene, bravi, dico io, però, signor Tonino, l'attacco iraniano del 1° ottobre su Israele con 180 missili balistici ha visto 40 missili bucare lo scudo israeliano. Allora, se i 40 missili che hanno colpito avessero avuto testate nucleari, Israele non esisterebbe più. Ecco perché è necessario potenziare anche, se non soprattutto, la triade nucleare offensiva. Intanto però al DOD stanno prendendo la cosa sul serio e già si contano morti e feriti nella battaglia per il budget. Ne vedremo delle belle, signor Tonino, sul sipario. La saluto e buona giornata. Grazie a lei. Solo una cosa sul quorum. Mettere il quorum alle elezioni sarebbe una follia per il semplice e banale motivo che a questo punto praticamente i governi verrebbero prorogati a tempo indefinito, perché con l'astensionismo che c'è in Italia non si riuscirebbe mai a eleggere un nuovo governo e di conseguenza assisteremmo a manovre di palazzo di tutti i generi, gente scelta con criteri che nemmeno possiamo immaginare, altro che i governi tecnici, piglierebbero chiunque. Non so, non mi convince affatto. Altra telefonata, pronto, chi è là? Pronto? Sì, allora, buongiorno Mario. Sì, sente, Danna, lei c'ha con me un atteggiamento sempre da maestrino col ditino No, alzato. allora cominciamo malissimo, amico mio, cominciamo malissimo. T'ho già detto che la polemica si fa sulle idee e non sulle persone, quindi vai al punto, ma io per ieri, favore. lei ha manipolato una mia dichiarazione. Io quando intendevo 2027, lo so anch'io far di conto, lo so che per Mattarella si vota nel 2029, mi riferivo alle elezioni politiche che erano prodromiche alle elezioni di Mattarella nel 2029. Tanto le faccio notare che le elezioni non me lo deve insegnare lei, lo so far di conto. Se è stato eletto nel 2022 ed è un settennato, va al 2029. Scusami, ma tu stai occupando tempo per farmi una polemica su questa cazzata, perdonami. No, hai qualcosa da dire o no? Lei, quando io termino la telefonata mi fa la presa per i fondelli, dice Oremus. Ancora con la presa per i fondelli, io dico il cazzo che mi pare, amico mio, perché ho anche il diritto di commentare quello che dite, vorrei che ti fosse chiaro. Un'ultima cosa, te lo torno a ripetere e ti spiego anche per quale motivo dico Oremus, perché ogni volta sei un disco rotto, visto che proprio vuoi la verità. Sei un disco rotto, ogni volta chiami, ogni volta Rete 4, ogni volta i Berlusconi, ogni volta questo, ogni volta quello. Allora, vuoi dire le tue cose? Dille, però abbi pazienza, non venire a personalizzare il discorso con me, per cortesia. Allora, io capisco che lei è un giornalista anche piuttosto bravino, però è giovane. Chiudi, per favore, Simone, non perdo tempo con questo signore. Altra telefonata, ne abbiamo? Sì, ciao Antonino, sono Marco da Mantova. Buongiorno a te, carissimo. Vuoi polemizzare anche tu o hai qualcosa da dire? No, io non polemizzo. Allora, innanzitutto anch'io ho dei dubbi sul quorum.
perché allora si troverebbe il modo di non far più andare a votare la gente. Secondo luogo, la battaglia contro l'Islam. In tutta l'Europa, o perlomeno la Commissione europea da anni, diciamo che aiuta il discorso islamista, anche con certi cartelloni che aveva postato, mi sembra l'anno scorso, l'altro anno, con delle ragazze col velo. Quindi Sì. questa è una battaglia che la Lega dovrebbe fare, non contro i musulmani, ma contro l'utilizzo politico dell'Islam che viene fatto da fratelli musulmani e similari. Poi una considerazione veloce sul discorso delle amministrative. Io lo vedo qui in città, a Mantova. Noi siamo una cittadina di 50.000 abitanti, il cui sindaco si chiama Palazzi. Nulla di personale contro di lui, però questo signore sono 25 anni che è, perdonami, immanicato con associazioni, organizzazioni, cooperative, sindacati, strutture per l'accoglienza. È molto difficile strappare nei grossi centri, nelle città, capoluogo, il sindaco alle sinistre, perché si aiutano con tutta questa serie di strutture che nel corso di 50, 60, 70 anni, con molto saper fare, sono riuscite a costruirsi, e queste strutture, dalle cooperative che gestiscono gli anziani, che gestiscono i disagiati, che gestiscono tutto quello che è praticamente il discorso più anche i disabili, più debole della società, questi mettono in moto tutta questa serie di strutture e di conseguenza non gliela strappi quasi mai la città, semplicemente perché poi loro cosa fanno? Nel loro orticello cominciano a dire che chi se va sulla destra toglie questo, toglie quest'altro, e la gente naturalmente rimane sempre con loro, anche se poi alla fine non sono contenti. Tu prova a pensare anche al discorso degli immigrati che ottengono la cittadinanza, quindi che sono sempre di più anche nelle città, il loro apporto al centro-sinistra generalmente è molto alto. Tutto qua. Ciao Antonino, grazie. Marco, signor Marco, prova a richiamare che naturalmente, guarda, condivido buona parte del tuo ragionamento. È chiaro che poi puntualmente la destra viene descritta come brutta, sporca, cattiva, illiberale, eccetera, eccetera, eccetera. Siamo sempre lì, ahimè, questa è la realtà in cui ci troviamo. Altra telefonata, pronto, chi è là? Pronto? Sì? Pronto, buongiorno Danna, buongiorno, Maurizio Buongiorno. della provincia di Milano. Benvenuto Buongiorno. Maurizio. Mi spiace che, pur avendo il piacere di parlare con lei per la prima volta, ho trovato un momento un po' caldo, per carità, però vabbè. No, non c'è nessun momento caldo, ci mancherebbe. Qui siete tutti ben accetti, non c'è No, assolutamente per carità, problema. ecco. Le regole sono molto chiare nelle mie trasmissioni. Per quanto possibile evitare il turpiloquio, anche se ogni tanto lo stesso conduttore capita che gli scappi. La seconda è che la polemica si fa sulle idee e non sulle persone. Tutto qui. Mi sembra un ragionamento che ha del buon senso. Detto questo, Perché francamente, mi scusi Maurizio, ma se io mi mettessi a discutere di lei, di chi è, della sua vita, di quello che fa, di quello che pensa, a parte il fatto che io non so niente di lei e non ho il diritto di ingerirmene, ma detto ciò sarebbe irrispettoso. Per cui noi siamo qua per discutere di notizie, non per fare discussioni su chi sono io, chi è lei e i massimi sistemi. Prego Maurizio. Può squisire. Grazie mille. Ecco, allora il motivo della mia telefonata è questo qua, in funzione del fatto delle elezioni di Genova. Devo dire, purtroppo, che piaccia o non piaccia, ci si crede oppure no, è proprio vero che il mondo sta andando effettivamente al contrario, perché il mio presupposto di base, Danna, è questo. Allora, io giustamente la mia ideologia è quella verso la Lega, ritengo che sia giusto e non da ora negli anni. Ma nel momento in cui la mia parte opposta, diciamo, potrebbe anche esporre qualcosa che io posso condividere, le do ragione. Nel senso che non deve mai mancare il rispetto anche verso le idee, diciamo in questo caso della sinistra, però se c'è qualcosa che uno condivide, ma rimango veramente esterrefatto dal fatto che venga eletta una Salis e la sinistra si ribella
per quello che dovrebbe in teoria il buon senso essere una cosa di base nella vita. Una persona acquista un immobile, una casa, con fatica, con sacrifici, e tutto quello che ci si mette, magari anche la persona che la vive è una persona sola, anziana, così viene occupata la casa e loro reclamano questo, come in altre situazioni. Allora, amaramente devo dire, sono quelle cose che sono mentalmente inconcepibili, e devo dire, mi meraviglio molto della gente che diciamo condivide questa ideologia. Sono veramente invotabili sotto tutto gli aspetti. Questo, in modo educato, pacato, è la mia idea e non ha senso, sia per le borseggiatrici e sia per quelle persone che commettono questo tipo di reati e anche altri. Deve finire il buonismo deve finire. Grazie per il tempo che mi avete dedicato. Buon lavoro, Danna. Grazie Maurizio e buona giornata a te. Ma vedi, il buonismo, da quelle parti politiche hanno confuso il concetto. C'è sempre quello che viene e dice per esserci democrazia ci deve essere un po' di casino. Perdonate, la democrazia si regge sulle regole, non sul fatto che ci sia un po' di casino, perché mi pare che in questo paese con il po' di casino le cose sono andate a finire come sono finite. Marco da Mantova, ci sei? Certo Antonino, dimmi cos'è che era successo? No, t'eri perso sul più bello, non t'avevo trovato più, dimmi. No, io non so dove ti eri fermato, perché io avevo completato il mio ragionamento, infatti mi sembrava Dimmi. No, perché eri arrivato alla parte in cui dicevi appunto se viene sulla destra perdete tutti i diritti, perdete i servizi. La sinistra ha gioco facile tra i suoi, tra virgolette, assistiti, che siano legali o che siano illegali, dire guardate che se viene sulla destra vi toglie il sussidio, vi toglie il permesso, fa questo, taglierà, non so, l'aiuto alle famiglie disagiate per quanto concerne gli alimenti, toglierà tutte queste cose. Quindi anche se la destra mette su la persona più capace, più rispettata, c'è sempre il solito battage pubblicitario che viene da sinistra, che sta arrivando l'orco, il lupo cattivo, capito? È tutto qua. Purtroppo per noi che non siamo di sinistra è molto difficile riuscire ad andare a prendere i sindaci nelle città, perché poi prova a pensare, tu lo sai meglio di me, sei un giornalista, è tutta la gente che lavora negli ospedali, nelle case di riposo, nell'assistenza agli anziani, nell'assistenza agli immigrati, ai disabili, tutte quelle cooperative che poi alla fine richiamano centinaia e centinaia di persone, le moltiplichiamo per la famiglia, mettiamo per 2, 3, 4 persone, e tu praticamente, anche chi lavora negli ARCI, chi frequenta tutte queste strutture, che effettivamente loro sono stati molto bravi nel corso degli anni a costruire e utilizzare poi come esercito quando si tratta di andare a votare. Se poi ci mettiamo, e chiudo lasciando spazio agli altri, tutte le persone che vengono assistite oggi, che non sono italiani, ma che ovviamente fanno numero, la cosa diventa ancora molto più complicata per la destra. Poi noi non abbiamo effettivamente molte volte anche il personale politico all'altezza, non dico sempre, però a volte è molto difficile trovare il personale politico che conosca gli gangli della politica locale come li conoscono tanti di sinistra, perché loro hanno sempre fatto politica da 50, 60, 70 anni, nonni, padri, figli, nipoti, molte volte succede così, e poi hanno proprio il discorso dell'ideologia militante. Io ho dei carissimi amici con i quali giocavo a pallone quando avevo 18 anni, che facciamo delle battaglie a volte su Facebook e loro sono rimasti, nonostante tutto, sono rimasti dove erano 40 anni fa, anche se però rimangono lì, e questa è fede politica certa. Ti ringrazio Antonino, lascio spazio agli altri. Ciao. Nel Così parlò Bellavista, a un certo punto Luciano De Crescenzo mette questa battuta in bocca al professore, se non sbaglio, dice: chi è comunista a 20 anni è senza cuore, ma chi lo è ancora a 40 è senza testa. Non lo so se sia vero, però certo mi ha sempre dato da pensare.
Le 9:29 minuti e 42 secondi, direi che possiamo chiudere qui la rassegna stampa e adesso liberamente del nostro direttore responsabile Giovanni Sallusti, a seguire avremo Scuola di Magia con Claudio Borghi Aquilini. Restate con noi. Avete ascoltato la rassegna stampa. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Pensa a respirare. Ora abbandonati. Che cosa vedi? Luce, oscurità, l'equilibrio. È tanto più grande. È stato un risveglio. Hai sentito? Conosco una sola verità.